Ringrazio Andrea Cortellesa e ringrazio Simone Carella perché la prima volta che ho letto in vita mia è stato qui a Roma nel 1981, invitata da Simone Carella e Franco Cordelli, e mi ricordo di aver letto un sonetto, penso sia questo, ma non ne sono sicura, poi me lo sono dimenticato. E un poeta milanese che era lì, poi è venuto e mi si è avvicinato e ha detto: bella la trovata di dimenticarlo. E così è cominciata la storia della mia vita. Bella la trovata. Senti, no, resta qui. Va bene, vai. Credo che il sonetto fosse questo. Donna bambina, ma di troppe brame, o donna di dolori e di buriane, sempre presa da trippe e budellame, non so uscire dal buio stamane, dal cavo della mia notte catrame, tra geli duri e colpi di caldane, e sollevarmi e via con voglie grame, fingendo quieti cose lievi e piane per i giorni di guerra e bulicame e per predar le prede piene e vane e a vedere come senza esche o trame poco lega l'amoroso legame. O cuore che mi caschi, che rimane un annientato niente e ho anche fame. Questo era un sonetto vecchissimo, è 81. No, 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 alla fine, per favore. E solo per ricordare tutto il tempo che è passato. Invece ho voglia di dire qualche cosa di Donna di Dolori, perché un'attrice che mi fa l'onore di essermi amica, che si chiama Daniela Piperno, forse lo reciterà l'anno prossimo, dopo Franca Nuti. E visto che è qui presente, gliene faccio quasi omaggio. Però mi viene in mente anche un'altra persona a cui ho voluto immensamente bene e che ho ammirato tantissimo e che era per me la persona linguisticamente più interessante che conoscevo, Laura Betti. E voglio citarla perché mi metterò appunto, posso dirlo con le sue parole sublimi, adesso mi metterò a smonologare nella fregna. Oh, non così. Io qui uno sgocciolio, una lumaca che si squaglia, io col cuore che si scioglie, che mi sciacqua, le viscere, le cosce, tutta in acqua, e se continua, e come dubitarne, a poco anche questa carne si scava la sua via, se ne va via. Oh, non ancora, no, no, non la mia. Non ancora, ho tempo, dicevo, ho tempo. Ma quale tempo? Oh, sono affamato. Il tempo del cane, ecco, tutto mi è trascorso. In anni e anni e anni a tardi morso, in rodermi il cervello a scorza, a scorza, a forza ferma. Senza un po' di forza, delle mie viscere le gambe vesto, ma non è questo, non è neanche questo. Forse non ho più gambe, non ho braccia. Allora, senza testa, senza faccia, e che mi resta? Non mi resta niente, mi resta la mente. Insperatamente la mente resta, e non la mente sola,
E quell'altro rigagnolo che scola, è di me anche quello? È già il cervello. Io qui, come una bestia da macello, scuoiata, squartata, appesa a scolare, come potrei ancora camminare se la porta è inchiodata? Ah, per pietà, perché non mi si veda, che chissà può venire un collasso a chi mi guarda. Non ne so niente, io non mi riguarda, ma i miei occhi, oh, i miei occhi, le cose che hanno visto i miei occhi, oh, se paurose. Poi il buio e la porta si interpose. Poi goccia a goccia misuro le ore, nel tutto buio, sotto il mio dolore, più giù del buio della notte a fondo, scena muta di sogno, ombra di mondo, un niente di due tutti e di due vite, piccola eternità, ore infinite, pienissima di me, viva di un cuore che mi sgocciola via senza rumore, in me ringorgo sotto il mio dolore. Dolore della mente è il mio dolore per il mio mondo e per l'altro maggiore. Se impazzisco, non fatemi del male. Se sono stata una sentimentale, sempre cascata nello stesso errore, non fatemi del male, per favore. Ancora io, eccomi ancora qui, nella mia abituale eterna attesa, è tenuta in tremore ancora, stesa lungo un inconcepibile passato. Sei lì? Mi senti? Oh mondo ammutinato, chiedo soltanto un poco di conforto. Nel primo anniversario del mio aborto io prendo la frequenza di agonia per il mio mondo che mi cola via, per quello tuo fatto di pranzi e cene, per tutto il sangue che va e che viene, per le mie mute pene tutte insieme, per tutte le ragioni e tutti i torti, e per tutti i miei morti, cari morti, gli uni sugli altri, aringhe sottoterra, per quest'amore qui al chiaro di terra, o per le vie dell'universo intero, per il bello che è splendore del vero, e per amarmi ancora come sono, e per essere ancora come sono, chiedo perdono, perdono, perdono. Ma, Signore, signori, conoscenti, io vi denuncio per i miei tormenti, per gli orrori del 1900, quando ero in campo di concentramento e sentivo, mio Dio, si torturare e non sapevo più che Dio implorare. Con i miei morti, morti, i miei vicini, dove eravate, signori assassini? Dove eravate, tangheri egoisti? Ai, serva Italia, ancora coi fascisti.
con quel gangster mafioso e menagramo. Lo vedi ora che cosa diventiamo? Amici cari, conoscenti, amori. Io, donna di dolori che stanno divorandomi la mente, io senza niente ormai, donna da niente, io vi scongiuro, non dimenticate, stornate le speranze sterminate e chiudetemi il conto degli orrori. Amici cari, carissimi amori, voi sapete, sapete bene che e sarebbe diverso il mondo se e che solo la poesia è. Notte serena, lenta processione di altri mondi. No, no, niente emozione adesso, niente sangue, niente piaghe. Notti di stelle chiare lì presaghe. Vengo verso di voi di schiuma in schiuma. Il sangue si fa nero, si frantuma. Per voi il nero, nessun cambio di luna. Io non sono più sola, per fortuna, e più nessun tormento mi dilato. Ho dato appuntamento qui al passato per un po' d'aria chiara in questo nero. Aria, aria, io vorrei aria nel nero e annegare davvero anche nell'aria. Purezza, pura notte originaria, oltre il nero, oltre l'ora fuggitiva del sangue e della nera notte estiva, a chiaro che cresce, a nero che langue. Do all'aria due manciate del mio sangue per il suo chiaro e sarà il nero ancora. Oh notte solo mia, niente più aurora adesso, triste da me fino ai cani, e niente sangue, e niente più domani, come se il sogno fosse cosa vera, e come se l'aurora fosse sera, e come se una nera notte, nera. Grazie.